Piccolo Bambi Solo fiori, lucelli e neve ti accoglieranno. Non temere. Ali di farfalla. Riapriranno i tuoi occhi altrove. Mille piccoli spilli mi attraversano. Ho bisogno del freddo, del dolore di mille piccoli spilli che mi attraversano. Per ricordarmi che ho ancora una pelle. Perché la disperazione ha un volto che per quanto osceno io posso scalfire. Ma la lenta agonia dell'indifferenza è figlia del vuoto. Farfalle di luce Non voglio pesi nelle mie mani. Solo farfalle di luce a indicarmi la strada. Maldicenze Io sono il folle che deridete, invischiati nella vostra meschina prudenza. Voi siete il cemento, arido e fermo, che smigottisce all'irruenza del fango. Io Sono pronta Io sono foglie E frutti E non ho altra certezza Che l'acqua pura Di fonte Io sono pronta È là Che tornerò Supina Ad ammirare Grovigli di stelle Il corpo Trema L'inquietudine Si avvicina con passo felpato E discreto Bisbiglia Sussurra Confonde Savvinghia alle caviglie Sale Il corpo trema Sapiente Si infila nel petto E batte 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 Con l'accelerazione Dell'orco Spirali Spirali Come colonne Schizzano anime Ognuna A contare la propria pena Invoco Il più piccolo guscio di noce O una minuscola bolla A contenere Tutto il mio mondo Solo il vento Mani Appese Rinunciano alla presa Solo il vento Le anima E solleva Come foglie Imbizzarrite Anche se a terra Eterno ritorno Pauroso E grigio Il muro dell'acqua Oltre il vetro Restituisce il fumo Nero E tutta l'indecenza Buttata per strada Con una Scrollata di spalle Eterno ritorno Casa Da fuori Il mondo mastica E sputa Volto le spalle A quel labirinto Che non concede tregua Né speranza Abbrazzo ai miei alberi Miei fratelli silenti E sono a casa Novembre Novembre in ogni senso Cappa grigia Di cemento Così In terra Così in cielo Bara Guerra Mani Frenetiche Offendono Ovunque fumo nero E in cancrenire i cuori Dove Il sole Solo Un'alba Sfigurata Che resta Tace Il fiume Arso E il picchio Il vento I grilli I grilli Gli alberi Immobili e muti Privi di respiro Che resta L'ultima danza Muove L'ultima danza La foglia Che torna alla terra Pace Così Io Luna Ostile Luna piena Luna ostile Usurpi Il sonno Di chi si culla Nel buio Forse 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 fra terra E radici O negli anfratti Di cortezza Cerco Un angolo Dove Conservare La tenerezza Viltà Della cazza Credevo amiche Le tue mani Che si riempivano Di mele E sale Ora I tuoi occhi Non mentono Mentre Ti chini Mi apri E ti porti via Quel che resta Di me Scioglimi Come acqua O nebbia Dammi L'inconsistenza Del fiume Quando libero Si annienta Alla foce Dentro questa carne Che cosa ci sarà mai sotto questa pelle A trattenermi E dentro questa carne Così ostinata Da farmi sopportare Tanto Pozzanghere Dicembre Piove Anche la neve Ci disdegna Pozzanghere Notte Tradita Luna piena Luce Notte Tradita Alla vita Dei boschi Lasciatemi andare Non posso Nemmeno Pensare A un bosco Assetato Dove Il crepitio Dei passi Spezza Radici Arse E pozze Inalidite Stroncano Speranze Capita Capita Che anche le farfalle volino in coppia Obbedendo A quella finzione d'amore Che ci consegna All'immortalità Non si può amare Chi ancora non c'è Procreare È un dono Che elargiamo A noi stessi Poggio Il mio capo Non ho fiato Per parlare Di niente Non ho udito Per ascoltare Di niente Ne Ne incanta Il sorriso Sguagliato Che nasconde Il tormento Poggio Il capo Sul mio albero E onoro Il silenzio Sollevarsi Scegliere Resilio E Con l'euforia Del vento Quando accoglie La tempesta Sollevarsi Da quel senso Di estraneità È tardi Brazza tese Come fiumi Inzeneriti È tardi Anche l'alba Diserta Il male di vivere Ci sono giorni In cui affiorano Lacrime Lunghe come catene Nascono in gola E non so nemmeno perché Libera Senza menzogna Esibisco Un corpo Disfatto Ho esaurito Preghiere E affanni Sono libera Fiumi di lava Servirebbero Fiumi di lava A soffocare Il brusio Delle notti E dei giorni E lunghe dita Uncinate Ad arpionare Questo inutile Cielo Sagome Sagome Come scogliere Inespugnabili Uomo Dite A chi mi cerca Dite che non ci sono Vivrò Sommersa In laghi Di ninfè E alla terra Tornerò Talvolta Nascosta In boccioli Di rose Il più piccolo Fiore Persino L'immensa Ruota Del firmamento Poggia Sul più piccolo Fiore Ma quieta Nulla Ma quieta Come il Bisbiglio Dei grilli Nelle notti D'estate Uno Nell'ampio E profondo Abbraccio Alberga Il desiderio Assoluto Di diventare Uno Quando un dolore Quando un dolore Ci trafigge Ogni Cellula Di carne O spirito Si scompone Come Presa In un vortice Impazzito E non Trovo più La strada Di casa Negli abissi Dei cieli Essere stati Niente E poi Sparire Negli abissi Dei cieli Nemmeno Polvere Di stelle A labbra Serrate Ne sillabe O numeri Vagare Scalza A labbra Serrate I sensi Accesi Poi Ammasserei Quelle notti Come legna In un angolo Come foglie Secche Poi Con scintilla D'occhi Incendiarne Il ricordo Maggio Tutto In noi Si ubriaca Di profumi E colori E di quella Luce nuova Che azzarda Lo sguardo Oltre ogni Orizzonte È tornato Maggio A illuderci Nemmeno Traguardi Come polvere Nemmeno Il tempo Di respirarli E sono già Ladri Di sogni Merlino Perdere qualcuno È avanzare Fra rovi E spine Che strappano Pelle È camminare Fra paludi Deserte Trascinando Orme Neve Silenzio Bianco Bianco Lentissima Distanza Nessuno È immune Alla magia Per quanto Sepolto Deve E esserci Amore In ogni Cuore Invisibile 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 Scivolare L'acrimando Fra la folla Poi Poi Sgretolarmi Come sabbia Nemmeno L'alba Più Fulgida Né stupore Né pianto Nemmeno L'alba Più Fulgida Alimenta Il mio Fiato Resistere Il fiore Sboccia Poi Resiste O Combatte Null'altro A occhi chiusi Per quel che ho da fare Mi basta un letto di terra E uno specchio d'acqua Dove Ad occhi chiusi Poggiare le labbra Poiché Come il fiore Non si rammarica Di appassire Così Le mie mani stanche Abbandonano ogni cosa Ritorno alla finzione L'altitudine dei monti Mi avvolge Coi suoi silenzi E verità La sera scendo a valle Ritorno alla finzione Non c'è nuvola Fatica sempre più a piovere La vita Si è arresa Non c'è nuvola Che disobbedisca Al cielo Accade Talvolta Accade Talvolta La sera Che la risposta a tutto Sia Una sola Qualsiasi pensiero Pena Desiderio Cruccio Vendetta Sono solo Naufraghi In cerca d'amore Mondi Invisibili Privi di clemenza Mondi invisibili Aleggiano attorno a noi Basterebbe uno squarcio di luce A placare l'angoscia Sospesi Sono le foglie che cadono A parlarci del senso della vita Di questo andare fra terra e cielo Sospesi L'andare oltre Provvedo all'adesso Al solo istante Pieno Immobile L'andare oltre Spalanca voragini E abissi La vita vince La vita Vince sempre Coi suoi tentacoli Riempie ogni anfratto Ogni cellula La vita Resiste Persevera Trattiene Maledetta Follia Invoco boschi Sconfinati Torrenti E pietre Levigate dal sole Il mondo Restituisce asfalto Lamiere Ressa Destinati alla follia Seduta al buio Non mi rammarico Se nulla è rimasto intentato Confido Nel volto sconosciuto delle cose Seduta Al buio Della notte Indirizzo il mio capo Verso L'ignoto Al più sommesso Dei sussurri Botti di capodanno Dall'alto Sembrava una guerra Ognuno a lanciare il proprio inutile sperma sfavillante Per riscattare Per riscattare impotenza Quanta Dissoluta disperazione E imbecille violenza Deve sopportare il cielo Senza volto E disperazione senza volto Nè ragione E masso Lanciato nello stagno A divorare Profondità Ora Mi basta Non c'è luogo Alba O profumo Che non conosca Ora Mi basta un solco Dove Sedimentare il dolore Ci sono vite Ci sono vite Che oscillano Come inutili pendoli E nausea improvvisa E nausea improvvisa Feroce Conosciuta Ladra Prende ogni cellula Il ventre Il fiato La vista sannebbia Cedo Sfinita Noia Minchino alla disobbedienza Minchino Alla disobbedienza Sempre Al cerchio Che si libera Nella linea retta Schedze Siamo Schedze impaurite Impazzite Inconcludenti Ingordi Scruto Vecchi Masticare A denti stretti Il capo Chino sul cibo Gli occhi vigili Ingordi Divorano Giovani vita Innocenti Nego Ogni diritto Alla vita A quei vecchi Il loro tempo Per comprendere È concluso Scaduto Il guizzo Folle Mi soffermo Sui guizzo Folle E impaziente Di chi non si nasconde Che altro Può insegnarmi Lebete Che non riconosce Se stesso Null'altro Mi conforta La pioggia Il suo scroscio Che vibra E lava Mi conforta Il profumo Di un fiore Il fruscio Degli alberi Parlanti Mi conforta Il sorriso Di un uomo buono E lo scodinzolare Felice Del suo cane Null'altro L'anima Vaga È vuoto Il sepolcro Di chi non ha vissuto L'anima vaga Inquieta E ingorda Portami là Che importa più Dell'amore Quel fruscio Che smuove ogni cosa Portami là Fa Che non mi distolga mai La storia Si ripete La storia Si ripete Così ridicola Al confronto Di un fiore Eppure Che ne sarà Domani Di questa notte Custode Di un sogno Incendio Nei boschi Del lagordino C'è un vagare Grigio Cupo Coriandoli Di cenere Invoco Scrosci D'acqua A lavare Il dolore Incendio Il vento Ostile E ostinato Trascina Quello che resta Cenere Vorrei Vorrei Donare I miei inutili Arti A ricomporre Radici Alla vita Dei boschi È arrivato Il fuoco E poi Valanghe D'acqua Non riesco A proteggervi Amori miei Si disintegrano Sogni Come stracci Esposti Martoriati Dal vento Io Resto qui Non inseguirò L'estate Coi suoi Colori Accesi E le grida Sciocche Di chi La innezza Io Resto qui Coi palmi Spalancati Ad aspettare Il gelo Oramai Ho i polsi Legati Alle sbarre Della mia Prigione Ormai Solo le dita Si affannano A graffiare Il cielo Buio È oltraggioso Il sole Quando è il buio Dentro Angeli del bosco Il tuo sangue È acqua pura di fonte La tua carne È l'erba Su cui poggi Nel sonno Mentre Respiri piano Come il vento Sui prati di maggio Il tuo passo Ha la leggerezza Di una danza Che accarezza La terra Lumi In cielo Lumi In cielo A dischiarare Le tenebre Silenzi Ti sono Silenzi Sospesi Come Eclissi Uomo Imprigionati In un involucro Di carne Anneliamo All'infinito Strazio Omertà Voi non siete Pietra Percorsa da pioggia E vento Siete Cemento A bordo Strada Grumo di avanzi Il sospetto Quando Quando il sospetto Cade sulla felicità Non la offende Solo ne aggina i confini La prepara Al dolore Di chi insegue L'infrangibile Quando Quando si sopravvive A un dolore Se ne mantiene Il massimo Riservo A tradire È solo un frenetico Sbattere di palpebre Come A difendersi Dalla luce Sudari Come Verghe Battono Le ore Su vite Usurate Da infiniti Fraintendimenti E illusioni Membre Affiaccate Poggiano Su lenzuola Come sudari A chiedere Grazia Come Fessura di luce In frango Contro muri Di pietra A chiedere Grazia Alle Tenebre Le ultime Parole Dell'orsa Danizza Uccisa Dalla mano Dell'uomo Ai suoi cuccioli Vi avrei Nascosto Fra i rovi Se avessi potuto O negli Anfratti Delle sorgenti Dentro Le voragini Dei monti Persino Nelle radici Profonde Degli alberi L'inospitalità Di un luogo Sviadisce A confronto Della cattiveria Umana Piccoli miei Colla È muto Il dolore Il dolore profondo Rinuncia Ad ogni Rivalsa È colla Conficcata Nelle narici A soffocare La vita Come calzini Spietata Spietata e padrona Terra Passare Passare Attraverso Il dolore sacro Della sabbia Sterile Ed orsa E solo Allora Rinascere Albero O fiore L'unità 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 perduta Dall'angelo Al demone Dal bianco Al nero E così Tutto Dondola Resistenza Apnea Da palleggio Siamo qui Straziati Dall'inarrestabile Oscillare Ora mio Ora tuo Sul baratro Dove guarda il cielo Siamo Inutile carne Dove guarda il cielo Quando non vuol vedere Dove Ho perduto la dolcezza L'ho gettata fra le spine E calpestata Col ghigno pazzo Della rabbia Poi Affinché alcun suono Suggestione Mi corrompa L'ho sepolta Sotto massi neri Di granito Pietra Io non vi appartengo E nulla vi devo Torno alla terra Non come seme Ma pietra Abbandono di animali Nulla Fa più male del tuo sguardo Che non riconosco Mentre accompagna Il silenzio assordante Della tua voce Più in là Più in là La palla Oggi ho un caldo Opprimente E sento addosso Una tristezza strana Ma corro Come un matto Per farti contento Mi giro E non ci sai più Ti cerco Ancora Nulla Sono come Trafitto Qual è la strada Che mi riporta a te Inseguo impazzito Il tuo odore Che si perde In quello denso E spietato Dell'asfalto Tornerai Lo so Tornerai con la luce La stessa luce Che ha dissolto L'ultima immagine Che ho di te Ma è di nuovo buio Parla piano Parla piano Che ha avuto un dolore Trascina a se stesso Con movimenti lenti Pacati Perché anche il tumore Può ferire Il capo è chino Mentre nega lo sguardo Al mondo Come a voler Tagliare la luce Le vite molli Degli altri Allo sguardo assorto Colui che visita Altri mondi Rimane indisparte Esule Chi non poggia Il proprio vivere Su certezze offerte Il suo desiderio È starsene lì Solo Spettatore In fondo Delle vite molli Degli altri Quella morte La senti Quella morte Piccola Che sale E viene Si insinua Piange E ride con te Nessun contrasto E subdola Vuole il tuo cuore E i tuoi sogni sconfitti Non piegarti Respira piano Guardala E lei Nemica Abitudine Non ti darò Tutti intorno La stuono Bombe Il ciasso Insulso Del mondo Anche nel bosco La vita esulta E io mi chiedo Perché Se ovunque C'è sudore E tormento Strozzo in gola Il pianto Del mattino Non ti darò Il mio fiato Il mio sangue Oggi Affronto La fatica Di vivere La lotta Mi consuma E vado avanti Assedio a Sarajevo Non ti apparterrà La terra che vuoi conquistare Nei pensieri e la dignità Che la abitano Non ti appartiene nemmeno Il battito del tuo cuore Sono tuoi Solamente l'amore che dai E il dolore Che procuri E ti saranno Di ritorno È me È questa tristezza Perenne Devota Bastarda È fiato Sangue Respiro È carne Cancro che prende Non molla È me Perché Che vuole Che vuole la pioggia E il vento La neve E il sole Che vuole Io Non son più Qua Come l'onda Assale L'angoscia E preme Come l'onda Mastica La riva A nutrire Non ho più remi Né brazza Solo fiato E rabbia cieca A nutrire la fatica Il risveglio Inconsolabili le notti Per le magie che non tornano I ricordi di marzo La pioggia Il risveglio I profumi di maggio E il cuore Che sbanda Ogni vuoto Ogni vuoto Ha un cerchio Dentro cui morire Solo il vuoto dell'anima Non trova fondo Né pace Né pace Arriva Arriva Come urto Improvviso Una distanza enorme Da tutto Solo la scrittura E quella sconfinata Tenerezza Mi sottrae Al fastidio Del mondo Vorrei Vorrei lasciar spazio A una miriade Di farfalle Alle libellule Danzanti A un'esplosione Di fiori Sui frati Di maggio A un lago Di ninfè Colmo D'amore Come posso Troppo distante Il cielo Troppo aspra La terra Come posso Inseguire L'estate Mercanzia Da mercato Sorrisi Sguaiati Come Mercanzia Da mercato Occhi accesi Di niente Dove si è perduto Il divino Il girotondo Mi è odiosa La notte Tempo inutile Che non scorre Agonia Che confida Nell'alba Per cosa poi E riprende Il girotondo Nonostante Quanta umanità Ferita Nonostante L'esultare Insulso Per niente Non voglio Altro Prendo a calci Il muro Fino a quando Il dolore Sostituisce La fatica Non voglio Altro Che dormire Su foglie D'argento E incendiarmi Come luce Ci sono giorni Ci sono giorni Interminabili In cui la pace Non è altro che un miraggio Niente uccide O vivifica Quanto i sogni Piano piano E che se n'è andata Piano piano Fatica dopo fatica Dolore aggiunto al dolore Stremata dagli agguati vigliacchi Indifferente alla gioia improvvisa Che scuote Semplicemente Si è consumata La volontà di vivere Livide sponde Angoscia indicibile Irrompe Dilaga Come olio nero Divora l'acqua morta Di un pozzo Non argene a contenerla Solo Livide sponde Che si inavissano Giorno dopo giorno Prometti che cesserà il dolore E che dai colli inceneriti Precipiteranno teste dagli occhi stupiditi Prometti Che non ci sarà Perdono Nelle ferite Nelle ferite Si resta bambini Sempre Minuscoli tagli Che macerano La pelle Per annidarsi Nell'anima Quegli occhi Che non conoscono lacrime Ha un odore La morte Non l'odore Infido Dolciastro Dei corpi Che si disfano Ma quello feroce Del desiderio Di uccidere Lo sento In quelle piccole Macchine Bastarde Dove frenetici Si addensano Fucili E cuori di pietra Quegli occhi Non conoscono lacrime Le bocche serrate Ora esplodono in ghigni Smuffisce L'atrofia I minuscoli peni I minuscoli peni Si saltano Orgasmo di gruppo Alla morte Di piccoli bambi Madre Terra È un rosso sinistro Sporco di pulviscolo A imbrattare il cielo Stasera Non suggerisce meraviglia Né incanto Il cielo Il cielo Questa sera È specchio Che riflette L'angoscia Di madre Terra Divorata dagli incendi Nostalgia O nostalgia Di quando La notte Ammiravo le stelle Credendo possibile Che Proprio loro Guardassero me Amore Ti ho visto Non eri mosaico Prigioniero Dei tuoi pezzi Eri uno Eri amore Dove Anche l'ultimo suono Della sera Si inchina Il tuo silenzio Dove vanno ora I tuoi pensieri Cosa stringono Le tue mani Perché Non mi parli più Tutto tace Anche quel piccolo fiore È muto Tutto Tace Solo L'eco Del nostro eterno Elemoginare L'altro E poi ti guardo E per la prima volta Ti vedo E penso Che non c'è stato Un solo istante In cui Io Abbia avuto Le tue mani I tuoi occhi Il tuo cuore In cui Io Sia stato te E una pena infinita Mi opprime Il limite L'altro Scalza Scalza nella pioggia Non sento niente Non vedo niente Il mio cuore è stanco Così pure i miei pensieri Le novità Sono solo scappatoie Variopinte corolle di fiori Ma Le radici non cambiano Cammino Cammino scalza Nella pioggia Erba sotto i piedi E clemente E mi rinvigorisce Chiudo gli occhi Per tentare Difondermi Nella speranza Di trovare La strada Della comprensione E accettazione Di tutto Gli alberi pietosi Mi abbrazzano E mi tengono in vita L'inganno Mia Non tua La mano che ho stretto Gelida Contro lo specchio Soltanto bellezza Tutto Si riduce a gestualità Frasi Senza seguito Immagini inderebili Nemmeno dignità E amore Aggiungono verità Ma soltanto bellezza Ai miei cani Eri tu che mi cercavi Per esplodermi dentro Con i tuoi occhi Increduli La nostra miseria E questo peso Insopportabile Come nebbia Quando anche la pelle Smette di respirare Tutto intorno Si liquefà Come nebbia E persino il dolore Diventa Sentire Ho creduto Proteggermi Ho creduto Proteggermi Chiudendo ogni finestra Ma il suono Ma il suono del pianto Frantuma anche I muri di pietra E io sento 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 E divento Te Non lasciare Non lasciare Che la rugiada Bagni I miei capelli Uccidimi Tutto questo vivere Dove La somma Di ogni fruscio Luce Lacrima Gioia Disperazione Dove Tutti i sogni Speranze Tensioni Dove Tutto questo vivere Sentire Inghiottire Espellere Come un orgasmo Noia Annuso quest'aria Stantia Queste ore improponibili Squallide Come Corna di paese In treno Nell'andatura Malinconica Di un treno Sfioro Case Auto Pensieri Normalità Pochezza di tutto Porche di miseria E' così Il vivere nel mezzo Piuttosto una vita essenziale Oppure ingorda Maggio 1996 Voglio essere Un fuolo d'aquila Il profumo di un fiore Un soffio di vento E null'altro C'è un dolore Segreto C'è un dolore Segreto Immobile come radici Nella terra gelata Silenzioso come un grido Assopito Fino a quando Riaffiora Con la forza Di un pianto Interrotto E la devozione Di chi Ti accompagna Per sempre Ora è lì Si volta L'uomo vecchio E stanco Si volta E piange Piange Per non aver compreso Ora è lì Così vicino Proprio Come fosse Sera Notte di stelle Notte Mi perdo In questo pulsare Di stelle Certa Che mai Avrò altra risposta Se non Amore Lasciami sola Ti prego Prendimi E devastami L'anima Strappami La pelle E i capelli Calpesta Le mie ossa Non lenire Il mio dolore Non sopire La mia passione Non chiedere Il mio perdono Lasciami sola A non nausearmi Di te Vivere Non importa Che ne sarà Di noi Allo spegnersi Di ogni luce All'avvizzirsi Delle nostre mani Allo sfinirsi Di tutti I sogni Vivere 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 La prima neve Insieme Ciocchi di neve Acrobazie Nell'aria Suoni di gioia E profondo Nel vostro Instancabile Abbraccio Forse anche I sassi Tutto Inevitabilmente Si sgretola Costretto Dentro Il suo tempo Lì Dove Si insinua Una vita Forse anche I sassi Piangono Vuoto Si piange Nel nascere Si piange Nel morire Ogni certezza Per quanto pesante È preferibile Al vuoto Isole Cerco la tua mano Per tentare L'indivisibile Ma è Quasi palpabile Il limite Inevitabile L'angoscia Soffocante Eterna Devota Guardo Quell'uomo Dalla pelle scura Lontano Dalla sua terra E dalla sua gente Solo Nel mondo E nell'universo E penso Che non c'è Limite Alla sopportazione Né alla Sofferenza Umana Eterno Subire Per cosa Piange Questo triste Lagrimare Della pioggia Per cosa Piange La foglia Che si stacca Dal ramo E dove Guardano Gli occhi Lontani E malinconici Di quel cane Cosa sente Quest'anima Universale Nell'eterno Subire Il necessario Dolore Della vita I palmi Chiusi Delle mie Mani E questo Vuoto Che mi Tiene Sospesa La sordità Acuisce I miei Sensi E il solo Pensiero Di nuocere Al più piccolo Filo d'erba Mi è Insopportabile Stringo Forte I pugni Per soffocare Il dolore Del mondo Che si Consuma Nei palmi Chiusi Delle mie Mani Ultimo giorno Solo il Sibilo Di uno Strofinio Accompagnerà La nostra Condanna Quando Curvi Inciamperemo Sui sassi A Carlo Hai scelto Un cielo Del colore Dei tuoi occhi In una mattina Di aprile In cui Tutto Nasce Tutto vive Tutto Spera Cosa Ha pensato Il tuo cuore Bambino Cosa Cercavano Le tue Mani Che non Han potuto Stringere Ti rivedrò Luminoso Nei fiori Di pesco La culla L'angelo Dell'infinito Vorrei Viverlo Vorrei Viverlo Senza paura Questo cielo Tormentato Di nubi Squarci Di luce E di buio Di pace E angoscia Di gioia E di dolore Ora Si confonde Si confonde con il mare È tutta un'onda Tutta la gioia E il dolore Del mondo Vorrei che tu mi amassi Senza sapere chi sono Dell'amore incondizionato Di una madre Vorrei Che tu Mi amassi Solo perché esisto E ho nel cuore Tutta la gioia E il dolore Del mondo La margherita L'aria fresca del mattino Ti prepara Mentre il bosco Ti avvolge Un raggio di sole Accende i tuoi occhi E diventi luce Alba È l'albezzare Che confonde Con quella luce Che si adagia E rinfranca ogni cosa Ti assedi Sognerai Mi dissero Ma Son feroci le notti Come gli assedi Mai più Come scintille di stelle Che il vento avvicina Fino a riconoscersi E amarsi Amarsi tanto Poi Mai più Passerà tutto Il tempo Passerà Tutto il tempo E non sarà Abbastanza Resteranno i ricordi Come ombre Inagguato L'opposto Ogni condizione umana In fondo Anela Il proprio opposto Come l'arto Amputato Insiste Nostalgico Nel ricordo Di sé Come fuggire Come Fuggire Da quel dolore Che ti divora Dentro Dove nascondersi Dall'ombra Che muove I tuoi stessi passi Sarà sempre Così L'ultimo Fiore Benedetto L'ultimo L'ultimo Sguardo L'ultimo Fiore Benedetto E colpevole Perché Non ha saputo Trattenerti Ai miei amati Cervi Potessi scegliere Riposerai Fra le fronde E aspetterei Con ansia La compagnia Dei tuoi passi Senza Rinunciare mai Neanche un giorno A sperare Che proprio Su di me Ti appoggerai Nel sonno Così poco Guardo Circospetto Il recinto Dove ho Arzinato La mia ombra Deposto Certezze Illusioni Ognuno Ha la propria Tana E la propria Tomba Può essere Così poco Vivere Inno all'incertezza Senza Stupore Ne gloria Tracino I miei giorni Su sentieri Sicuri Ma è Nell'incertezza Della terra Gelata Che il pettirosso Affamato Becca La vita Esilio C'è un dolore Ad ogni sponda Ovunque Esilio Caos Incurante Spargi i tuoi semi Incurante Dei frutti Che verranno Come il cieco Palpeggia La via Col suo Bastone Null'altro Che me stesso Luci di Natale Mondi Spavillanti Così vicini Che li sfioro Tutto mio Se lo volessi Ma non riesco Ad essere altro Che me stesso Gli ultimi petali Sviadiscono Gli ultimi petali Come le tue labbra Sopravvivenza ancora E sempre Impallidisce il tuo ricordo Lì Sull'asfalto Poco importa Poco importa All'afalena Quale luce L'acceca L'ultima notte Le tue narici Fremono Per l'odore Del bosco Dopo la pioggia I tuoi occhi Esplorano La valle In basso Tutte quelle luci Non brillano Come le stelle Quassù E la luna Illumina Dove l'erba È più verde E gustosa Tu non lo sai Che è la tua Ultima notte Corri Corri Piccolo mio Prenditi tutto Domani all'alba L'uomo col fucile Non avrà Pietà Il piccolo bambi È la prima neve Ti ha tradito La fiducia Che tanta bellezza Non potesse ferire Mentre la magia Del cielo Ti rapiva Nella danza Di tutte Quelle piccole Stelle bianche Che venivano Da te Come potevi Pensare Che l'uomo Bruto Era inagguato Resterà Quella rabbia Resterà Quella rabbia Appiccicata Addosso Come L'abito Lercio Di un'infanzia Infelice Lercio Di un'infanzia Quella Ci Lercio Grazie a tutti.